Il pluviometro misura la quantità di pioggia caduta durante una precipitazione. Togliendo il rivestimento esterno possiamo vedere come funziona. È costituito da un imbuto che convoglia l'acqua piovana in una bascula. Quando una delle vaschette della bascula è piena, il peso dell'acqua la fa rovesciare, permettendo così all'imbuto di riempire alternativamente le vaschette. Un sensore poi conta quante volte la bascula si è spostata. Ogni movimento equivale a 0,2 mm di pioggia. 17 oscillazioni sono quindi 3,4 mm di pioggia caduta.